Altri due! Sventi! Superate quel cazzo di ostacolo! Muoversi! Altri due! Sventi! Su, coraggio, superatelo! Soldato Joker, tu sei un killer? Signor, sì, signore! Fammi sentire il tuo grido di guerra! Uno per il corpo, Maris! Avanti, coraggio! Tira su! Palla fuori! Quello per i Maris non l'hai fatto! Tu devi farcela, palla! Spingi! Spingi, palla, spingi! Eccezionale, palla di lardo! Forse abbiamo trovato qualche cosa che si fare veramente bene! Signor, sì, signore! Palla di lardo, vedo con piacere che finalmente stai diventando un duro! È probabile che potrò fare di te un fuciliere del nostro beniamato corpo! Signor, sì, signore! Io sono il Sergente Maggiore Hartman, vostro capo istruttore! Da questo momento potete parlare soltanto quando vi sarà richiesto! E la prima e l'ultima parola che dovrà uscire dalle vostre fogne sarà, signore! Tutto chiaro, luridissimi vermi? Signor, sì, signore! Ma che cazzo non vi sento! Rispondete come se ne aveste davvero! Sì, sì, signore! Se voi, signorine, finirete questo corso e se sopravviverete all'addestramento, sarete un'arma! Sarete dispensatori di morte e pregherete per combattere! Ma fino a quel giorno siete uno sputo! La più bassa forma di vita che ci sia nel globo! Non siete neanche fattuti esseri umani! Sarete solo pezzi in formi di materia organica, antibia, comune... Sei proprio tu, John Wayne? E io chi sarei? Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Chi è quell'urido stronzo comunista che è Pompinaro che ha firmato la sua condanna a morte? Ah, non è nessuno, eh? Sarà stata la fatina buona del cazzo! Babbo, mamma, dentro il letto sta! Babbo, mamma, dentro il letto sta! E la mamma gli chiede se glielo dà! E la mamma gli chiede se glielo dà! In fila qua! In fila qua! In fila là! In fila là! Un po' più su! Un po' più su! Un po' più giù! Un po' più giù! Fa bene a te! Fa bene a te! Fa bene a me! Fa bene a me! Fingi! Fingi! Vieni su là! Vieni sull'arba quando si alza il sol! Vai giù la sera quando cala il sol! Vai giù la sera quando cala il sol! Ocimille pipa si fa! Ocimille pipa si fa! Cinque volte al giorno che si fa quando la fa! Cacca duri a sicurezza! Cacca duri a sicurezza! Nel mio corpo sono sempre fier! Nel mio corpo sono sempre fier! Se ne lo voglio proprio, far sapere! Se ne lo voglio proprio, far sapere! Si scarichiare! Viva il corpo dei marin, il corpo mio, il corpo tuo, di tutti noi, marin noi siamo, la esquimesa ferma il polo sta, e la figa sempre fredda c'ha, che bontà, che bontà, gran bontà, gran bontà, che bontà, gran bontà, gran bontà, è squisita, è squisita, felibata, piace a te, piace a me, piace a me. Una sbarbina non la voglio perché, una sbarbina non la voglio perché, solo il fucile porterò con me, solo il fucile porterò con me, E se in battaglia poi io creperò, dentro una bara tornerò, alla mia mamma fatelo sapere, che ho fatto sempre il mio dovere.